il gioco di combassa io con i miei pazzi c'erano di una serela a posto lo diamo un atto a me sbagliare di combassa io ero una sera io ero una sera io ero aiutando hai fatto i gol questo non è bello combassa siamo venuti come c'è la piazza ce la facciamo 100 euro Grazie a tutti.